Che dire, benvenuti a post partita di Cagliari-Palma dopo la diretta live dei miei amici Asprias andiamo a commentare velocissimamente Cagliari-Palma Allora, con un tempo ben giocato, stradominato direi dal Palma che ha avuto almeno 3-4 paragoni nitide Due co-ingrese, di gol annullato, il gol è l'occasionissima di Vasco, per cui 5 palle e gol Palma ha padrone del campo, frazezza, c'è una pista che si incuniano Però, come al solito, come le altre partite, manca la... c'è troppa frenesia, no? L'ultimo passato si sbaglia, c'è poca freddezza, non siamo una squadra cattiva Non siamo una squadra cinica, è quello che manca secondo me al Palma Per fare, come ha detto giustamente il nostro natore, ci manca un centesimo per fare un euro Ci manca qualcosa di più per stare nelle prime due posizioni in classifica Dobbiamo ancora migliorare il cinismo Il problema del Palma è l'attacco, perché in difesa, poi ne parleremo, non subisce tantissimo Una partita, subisce due tiri, purtroppo, su quei due tiri, su due gol, un gol Però, poi, per il resto, no Qui, quello che ci manca è proprio l'attacco Ci manca la punta, o le punte che segnino Perché se non sei l'inglese Gli altri, purtroppo, non segnano neanche loro Arriviamo al primo tempo Dovevamo essere già su 2-3-0 Vabbè, siamo 1-0 Con di Camalà, uno dei migliori in campo, veramente benissimo Inizia la ripresa E c'è il ruolaccio di Chichigiola Che purtroppo cambia la partita Perché io avevo paura anche di perderla Perché sinceramente a Cagliari, noi, è una bestia nera E... Per cui avevo anche paura di perdere Perché secondo tempo, dopo il gol, il Palma è brutto Il Palma è sparito Il basket è secato di condizione Bernabe pure I campi sono intrati in mano Un tuttino inguardabile Veramente un giocatore che è da vendere subito a gennaio E si pareggia Uno si va a 23 Si sono ancora 4 partite Bisogna fare almeno 30 punti, secondo me Per cui c'è la vince con i due in casa E poi vai a Brescia, a Venezia Vediamo un po' cosa fa Comunque, dai, seguitemi Mi raccomando Mettete i link, like, like E fate quel cazzo che volete E sempre Forza Parma PS Liberani Vai a fare i che babbaro Che è la tua miglior cosa Che è la tua miglior cosa